Io non lo so se è corretto fare del sensazionalismo, però sono d'accordo col telecronista da Zone. Straordinaria. Straordinaria, non so poi l'aggettivo più corretto, ma straordinaria la prova del Sassuolo che con l'uomo in meno ci conferma ancora una volta che appunto nonostante la inferiorità numerica si può comunque giocare a calcio e giocare bene, anche tecnicamente parlando, ogni volta che ripartiva il Sassuolo perlomeno tanto pericoloso quanto l'Atalanta. Quindi ritorno su straordinaria la prova della squadra di Grosso, Fabio Grosso. Ehm, è un'occasione veramente buttata per la Dea. Veramente buttata. Attenzione, dopo la partita Champions, un avversario tosto, temibile, quindi c'erano i presupposti per cadere, c'erano i presupposti per il passo falso. Però si era apparecchiata bene la partita. Cioè, dopo un quarto d'ora? No, 10 minuti, un quarto d'ora. Sì, un quarto d'ora. Hai l'uomo in più. Sai. Sai, cambia la percezione. Ossia, devi trovare il modo di portare a casa i 3 punti. E l'Atalanta invece non ne strappa neanche mezzo oggi. Ecco, non ne strappa neanche mezzo. Ne parliamo. E come se lo facciamo, prima come al solito vi invito a spolliciare se volete soddisfare l'algoritmo, iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti. Sapete benissimo, stasera c'è una partitina interessante, din don, quindi attivate la campanella, in descrizione tutti i profili. Grazie, ecco, grazie signori miei. Sassuolo comunque una squadra che abbiamo detto alcune volte magari se ne esce con delle prestazioni un po', no? All'acqua di rose, dice qualcuno. In realtà il Sassuolo è ottava, cioè il Sassuolo oggi ha messo sotto Lazio, oltre tutte le altre, Lazio e al momento anche il Bologna, poi Bologna vincendo potrebbe riportarsi davanti, ma cioè, il Sassuolo è lì, medio-alta classifica, perché innanzitutto perché è una squadra forte, che ha dell'individualità incredibile, Berardi, Lorientè, con in mezzo al campo, Moremo c'è dietro, il portiere che passa dal paratone incredibile a magari qualche volta qualche uscita un po' così, però è una squadra assolutamente credibile. Meno credibile invece è il telefono che ogni tanto stacca oggi, perdonatemi. Però dico, parto dal fatto che se non sei con l'energia giusta e se il Sassuolo è nella sua, scusate per i se, è nella sua giornata sì, poi non te la porti a casa neanche con la superiorità numerica per 75, anzi con i minuti di recupero oltre gli 80 minuti. Con oltre 80 minuti di superiorità numerica, l'Atalanta oggi perde un'importante chance, un'importante perché come dicevo prima, stasera lo sappiamo, Roma-Juventus, qualcuno deve perdere punti e tu devi rimanere agganciato al treno Champions e lo devi fare portando a casa il bottino pieno. Non c'è riuscita. Col seno del poi mi verrebbe da dire forse qualche cambio in più, perché rispetto alla gara di Champions soltanto due giocatori diversi negli 11 titolari. Sì, facile dirlo poi, però mi è parsa un'Atalanta un po', no? Un po' provata, perché ragazzi, partite come quella col Dortmund ti tolgono energie fisiche, ma soprattutto mentali. Cioè è difficile rimanere la parte più difficile è proprio quella. Lo diceva lo stesso Fabregas parlando del Como, no? Che poi è proprio la gara, dopo quando vieni da belle gare, da gare impegnative e rimanere settati non è assolutamente semplice. Forse proprio per questo motivo vi dicevo, magari Palladino con qualche cambio più, tipo ho visto Suleiman a partire nelle riprese, uno dei più frizzanti, anche se poi anche lui non è che abbia fatto la differenza, però tipo Zaleschi ho visto proprio una partita totalmente diversa rispetto a quella precedente. Mi verrebbe da dire anche Scamacca. Kristovic ha avuto le sue chance, colpo di testa soprattutto. Però in genere è un Atalanta che solo nei minuti finali, grazie soprattutto al gol di Musa, poi
ha spinto forte, però, cioè, paradossalmente io vedevo ogni volta, nonostante l'inferiorità numerica, vedevo più pericoloso il Sassuolo quando ripartiva, e il gol, cioè il gol di Thorsbeth è bellissimo, proprio tecnicamente parlando, e soprattutto un gol di squadra. Cioè, e niente, ma Sassuolo e la Juventus ci hanno dimostrato che si può fare calcio anche con l'inferiorità numerica. Non mi ricordo, forse Trevisani diceva che 9 su 10 quando resti con un uomo sotto, quando vai con un uomo sotto, alla fine perdi. Invece no, non è assolutamente così, specialmente nel calcio tattico di oggi. Puoi trovare comunque delle soluzioni. Ovvio che il tuo avversario non deve essere centratissimo. E oggi, secondo me, l'Atalanta non lo era. Non era certamente la dea che abbiamo visto nella scorsa giornata, non la giornata, nella scorsa partita di Champions, per ovvi motivi che abbiamo già elencato. Però, scusate, ogni tanto non ho capito perché stacca, attacca. Scusate. Um, Però voglio veramente sottolineare i meriti del Sassuolo, che sta facendo una stagione incredibile, perché poi, ecco, parliamo di testa, di energie, di essere focalizzati. Oggi per il Sassuolo, che è una squadra che comunque non gode di nessuna pressione, diciamolo chiaramente, ti tolgono Pinamonti. Scusa, oh, e che diamo? Mi arrabbio. E un altro minutino resisti. Caspita. Ti tolgono Pinamonti per un rosso che per me c'è tutto, non c'è da discutere. Ecco, siamo sempre qui a parlare di albe, di situazione. Ma sai, è vero, Pinamonti dice no, ma io non è che ho capito, però guardatela com'è, guardate l'entrata, è bruttissima, per cui c'è poco da dire. E volevo arrivare appunto a questo. Oggi poteva essere la classica gara dove dici: ma sì, siamo rimasti in meno. C'è l'Atalanta contro la squadra che comunque si gioca la Champions. Noi alla fine ci facciamo il nostro campionato. Potevi proprio gettare tranquillamente la spugna e nessuno ti diceva nulla. O sbaglio? E invece tira fuori una grande prestazione. Quindi per me i meriti oggi vanno tutti al Sassuolo, ed è bello, cioè è proprio questo il bello del calcio, che puoi prevedere, fare qualsiasi supposizione, tutto quello ma, ma in 90 minuti può succedere di tutto, ed è la cosa più bella e interessante che ci portiamo a casa anche oggi. Va bene, signori, fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate, like, se volete iscrivetevi al canale. Un grande abbraccio da Nate.